e benvenuti al TG Sicilia, le principali notizie di questa edizione. Siti militari USA in Europa in preallerta dopo l'attacco statunitense in Iran. Sicilia pienamente coinvolta, in particolare per il ruolo della base di Sigonella per gli impianti satellitari del MUOS di Niscemi. Inchiesta a referti, 8 medici dell'ASP di Trapani sono ufficialmente iscritti nel registro degli indagati. Omicidio colposo, lesioni personali colpose e omessa vigilanza le accuse. Sarà trasportato a Termini Imerese il relitto del Baiesan. La procura adesso può procedere ai rilievi del caso per ricostruire i motivi dell'affondamento. Non convince gli inquirenti la versione della 18enne ferita al volto da un colpo di pistola mentre si trovava affacciata nel balcone della sua abitazione a Nesima. La ragazza non è in pericolo di vita ma ha perso la funzionalità dell'occhio. Un giro tra i musei, passeggiate sull'Etna e buon cibo sono gli ingredienti preferiti dai turisti che arrivano a Catania in questa prima domenica d'estate. Transenne chiuse al solarium di San Giovanni Licuti, malcontento tra i bagnanti. Domenica da Bollino Rosso sull'autostrada Palermo-Catania, oltre 3 chilometri di coda, disagi previsti anche nel pomeriggio per il rientro. 3 ore di rock firmate Vasco Rossi, oltre 40.000 allo stadio Franco Scoio per il comandante, pubblico in delirio sulle note di Vita spericolata e stasera si replica sempre con sold out. E poi il calciomercato, portiere, esterni e trequartista, 3 gli obiettivi immediati del Palermo. Il Catania ufficializza Zarbano e Pastore, saranno presentati mercoledì. Dunque, ben trovati in apertura l'escalation militare in Medio Oriente che rischia di coinvolgere anche i siti militari USA in Europa. In questo scenario la Sicilia è pienamente coinvolta, in particolare per il ruolo della base di Sigonella e per gli impianti strategici del MUOS di Niscemi. Maglio Viola. Dopo l'attacco degli Stati Uniti in Iran sale l'allerta in tutte le basi statunitensi in Europa e in particolare in quelle che guardano al Mediterraneo. Lo stato di preallerta è stato dichiarato dalle forze armate USA nelle basi di Roda in Spagna e Sigonella in Sicilia. Sale dunque la tensione nell'isola, visto che Sigonella storicamente è proprio la base che guarda alle crisi medio orientali. Da qui partono i droni a lunga gittata, aerei senza pilota che tengono sotto controllo tutto il Medio Oriente. E che Sigonella abbia un ruolo anche in questo conflitto è cosa indubbia. Secondo il sito specializzato Itamil Radar, che monitorizza il traffico aereo militare nel Mediterraneo, nei giorni 13, 15 e 16 giugno sono state documentate lunghe missioni nello spazio aereo prossimo a Israele, al Libano e alla striscia di Gaza di un velivolo spia Boeing P-8 Poseidon decollato dalla stazione aeronavale proprio di Sigonella. Sigonella ha una storia strettamente legata alle missioni militari in Medio Oriente. È stata la base di appoggio per le operazioni militari americane durante la guerra del Golfo contro l'Iraq di Saddam Hussein nel febbraio del 91. In quel caso l'Italia era pienamente coinvolta partecipando agli attacchi con i propri caccia. Più recentemente, una decina di anni fa, esattamente nel marzo del 2016, la base ha ospitato anche F-16 danesi e aerei di altri paesi alleati nell'operazione Odyssey Dawn, fornendo supporto alle forze internazionali impegnate nella crisi libica. Anche per questo Sigonella è inserita fra gli obiettivi sensibili, ma non è l'unico sito siciliano in quell'elenco. Attenzione anche al MUOS di Niscemi, un imponente sistema di antenne satellitari attraverso le quali passano le informazioni riguardanti tutto il mondo in pratica. I sistemi MUOS sono 4 nel mondo, 2 negli Stati Uniti, ovvero in Virginia e alle Hawaii, 1 in Australia e solo 1 in Europa, esattamente a Niscemi in Sicilia. Controllano ciascuno 5 satelliti spia e questo li rende strategici. Scandalo, ritardi, referti ASP di Trapani, indagati 8 medici, notificati gli avvisi di garanzia. La procura ipotizza gravi reati, omicidio colposo e lesioni personali. Il PM chiede l'incidente probatorio e la valutazione medico-legale per 10 pazienti. Laura Spanò.
La Procura di Trapani ha notificato 8 avvisi di garanzia ad altrettanti medici dei reparti di anatomia patologica degli ospedali di Trapani e Castelvetrano. Per 10 pazienti la Procura ha chiesto l'incidente probatorio e la valutazione medico-legale. Le accuse al momento includono i reati di omicidio colposo, lesioni personali colpose e omessa vigilanza. L'indagine riguarda lo scandalo dei ritardi nella refertazione degli esami istologici all'ASP di Trapani. Si tratta di medici che avrebbero compromesso la tempestività della diagnosi tumorale. Oltre 3.300 esami sarebbero stati refertati con mesi di ritardo e in almeno 352 casi si trattava di tumori notificati solo quando la malattia era già in fase avanzata, limitando le possibilità di intervento e di cura. 20 malati, è stato accertato, sono in condizioni gravissime per le diagnosi in ritardo. Tra le vicende in esame il decesso di pazienti che hanno ricevuto in ritardo i referti, a cominciare dai decessi di Marsala e Salemi, dove un infermiere affetto da tumore è deceduto 10 giorni prima di ricevere il referto. L'indagine, inizialmente aperta dalla Procura di Marsala, a fine marzo era stata trasferita a quella di Trapani per competenza territoriale ed è coordinata dal sostituto procuratore Antonella Trainito con il supporto dei carabinieri del NAS di Palermo. A fare scattare il terremoto nella sonnolente sanità trapanese era stata la denuncia della professoressa mazzarese Maria Cristina Gallo, a cui l'esito di positività ad un cancro le era stato consegnato dopo 8 mesi di attesa. Lo scandalo ebbe eco immediata tanto da scuotere governo regionale e nazionale. Già nelle scorse settimane erano arrivati anche i primi provvedimenti di natura amministrativa. Sarà trasportato oggi da Porticello a Termini Imerese il relitto del Baiesan, il veliero affondato la scorsa estate nelle acque palermitane, in cui persero la vita il magnate Mike Lynch, la figlia e altre 5 persone. La Procura procederà quindi ai rilievi del caso per ricostruire i motivi dell'affondamento. Orazio Longo. Eccolo il Baisian completamente fuori dall'acqua, sollevato dall'Evolift 10, pronto per essere trasportato da Porticello al porto di Termini Imerese. L'ultimo viaggio del veliero affondato la scorsa estate nell'incidente in cui persero la vita il magnate Mike Lynch con la figlia Anne e altre 5 persone. Dopo l'attracco verrà alloggiato in una struttura in acciaio appositamente realizzata per consentire ai consulenti dei magistrati che indagano sul naufragio di eseguire i controlli e i rilievi tecnici necessari a ricostruire la dinamica dell'incidente. Il veliero colò a picco durante una tempesta ad agosto dell'anno scorso al largo di Santa Flavia. Ritenuto inaffondabile, adesso si cerca di capire perché si è inabissato in pochi minuti. Dai primi rilievi è emerso che lo scafo è integro e non ci sono falle. Durante il programma di sollevamento dal fondo del mare, dove il natante è rimasto per più di 10 mesi, si è provveduto al monitoraggio anti-inquinamento con personale e mezzi specializzati col posizionamento di una barriera antipetrolio. Dopo la tragedia, i magistrati hanno accusato di omicidio colposo plurimo e naufragio colposo il comandante del veliero, il neozelandese Catfield, l'ufficiale di macchina e il marinaio di guardia. L'ipotesi è che vi sia stata la presenza di una serie di errori umani. Nel corso delle operazioni di recupero un mese fa era morto un subolandese probabilmente ucciso da una esplosione sottomarina. Dramma nel dramma su cui indaga la Procura di Termini Imerese. Grilletti facili, Annesima, una ragazza di 18 anni ferita al volto in via Santo Cantone. Non è in pericolo di vita ma ha perso la funzionalità dell'occhio. Indagini in corso, al vaglio il racconto della vittima. Tonino De Mana. Meno di 2 anni fa l'omicidio di un albanese e il ferimento di un giovane catanese per questioni di droga. Venerdì sera intorno alle 23 un nuovo episodio in via Santo Cantone 10. Questa volta un colpo di pistola vacante ferisce all'occhio una ragazza di 18 anni. Episodi non collegati tra loro, almeno questo trapela da fonti investigative, ma che mettono in evidenza un fatto preoccupante. Annesima, si spara facilmente. È comunque un giallo. Il ferimento di una ragazza colpita al volto da una pistolettata e che si trova ricoverata all'ospedale San Marco non è in pericolo di vita. I medici l'hanno sottoposta ad un delicato intervento di chirurgia facciale, ma la ferita era talmente grave, nervo ottico reciso, da far perdere la funzionalità dell'occhio sinistro. Sulla vicenda indagano i carabinieri del comando provinciale di Catania, che hanno sentito numerosi familiari nel tentativo di ricostruire la vicenda e quindi di risalire ad autori e movente. La vittima si è presentata al pronto soccorso dell'ospedale Garibaldi Centro raccontando ai presenti che si trovava in balcone quando all'improvviso ha sentito un forte bruciore tra il naso e l'occhio sinistro. La testimonianza della ragazza è al vaglio degli investigatori che, per avere maggiori certezze, attendono l'esito degli accertamenti balistici. Non si esclude che il colpo abbia avuto una traiettoria dall'alto verso il basso, non da distanza ravvicinata, particolare che di fatto farebbe cadere l'ipotesi di uno sparo proveniente da un'auto in transito.
Va in scena il Palermo Pride e la giunta comunale di Roberto Lagalla finisce nella bufera. Offese a Fratelli d'Italia dai cartelli dei manifestanti. Sono appunto il pomo della discordia. Manlio Viola. Bufera all'interno della giunta comunale di Palermo e scontro fra il sindaco e il partito di maggioranza relativa che esprime anche il vice sindaco, ovvero Fratelli d'Italia. Pomo della discordia è il Palermo Pride, il corteo che ieri pomeriggio ha attraversato la città per i diritti omosessuali. Durante la manifestazione sono comparsi cartelli ritenuti offensivi rivolti proprio a Fratelli d'Italia. Il marchio del partito è stato riprodotto con i colori dell'arcobaleno e trasformato in Frocetti d'Italia, e questo ha fatto saltare sulla sedia gli esponenti siciliani del partito della Premier Giorgia Meloni. Il tutto insieme ad una foto postata dall'assessore Fabrizio Ferrandelli mentre insieme al sindaco festeggia sotto il carro del Pride. La polemica comincia con un post dell'ex vice sindaco di Palermo, attuale deputato questore alla Camera, Carolina Varchi, che parla di scherzi del caldo e manda a dire alla Galla di ricordarsi che governa grazie a Fratelli d'Italia. Ma la polemica monta nelle ore successive e questa mattina arriva la nota ufficiale firmata dall'attuale vice sindaco Giampiero Cannella, dal capogruppo di Fratelli d'Italia Giuseppe Milazzo, dal coordinatore cittadino Antonio Orrini e dal senatore Raul Russo, nella quale si invita il sindaco a prendere pubblicamente le distanze da chi offende e ad assumere un impegno programmatico, mai più patrocinio del comune di Palermo al Pride. La festa dei diritti non può diventare la festa delle offese a chi la pensa diversamente, è il filo conduttore della lunga dichiarazione degli esponenti meloniani. Un punto di crisi non da poco, visto il peso specifico di Fratelli d'Italia nella giunta di Palermo e in generale in Sicilia, dalla regione in giù. Un giro tra i musei, passeggiate sull'Etna e buon cibo sono gli ingredienti preferiti dai turisti che arrivano a Catania in questa prima domenica d'estate. Simona Mazzone. Prima domenica d'estate sul calendario, anche se il sole in Sicilia ci ha già regalato calde giornate in linea con la stagione già da qualche settimana. Catania affollatissima di turisti, ricercate le visite nei siti museali. Cagliari. In giro per musei a Catania? Sì, esatto. Abbiamo fatto prima una convention a Taormina, poi siamo stati a Noto e poi a Ragusa e oggi ci dedichiamo a Catania. Immancabili un giro sull'Etna, meta ambita dai più, e poi monumenti, passeggiate, buon cibo e un giro turistico per le strade cittadine. California. Do you like Catania? Sì. Vivo in Catania per lavoro in Sigonella. Where are you from? Belgium. Questi turisti non hanno ancora visitato la città, ma Catania è già bellissima al primo sguardo. Miami. La cosa più bella che ho visto finora è l'Etna, dice questa ragazza. Yes, good place. Questa coppia francese ha amato da subito il cibo locale, soprattutto il pesce. Turismo per lo più mordi e fuggi, molti infatti sono già in partenza per altre mete, tra cui Taormina, Ortigia e Noto. Domenica da Bollino Rosso sull'autostrada Palermo-Catania, oltre 3 chilometri di coda, disagi anche nel pomeriggio al rientro. Marco Gullà. Ci risiamo ancora una volta. Per il quarto weekend consecutivo sull'autostrada A19 Palermo-Catania si registrano code e rallentamenti di circa 3 km nel tratto compreso fra Bagheria e Casteldacia nella careggiata in direzione Catania per il traffico di automobilisti che devono raggiungere le località di mare. La situazione è comunque monitorata costantemente dal personale ANAS, che a sua volta ricorda che sono stati previsti presidi di soccorso meccanico lungo la tratta Palermo-Termini Merese in entrambe le direzioni. In caso di necessità, il servizio sarà attivato dalla sala operativa ANAS di Palermo. Le criticità maggiori nel tratto di A19, compreso tra Altavilla, Milice e Bagheria, sono previste a partire dalle 15 di questo pomeriggio fino a sera, soprattutto nella careggiata che da Catania porta a Palermo. I lavori sono quelli di messa in sicurezza con l'adeguamento delle barriere di protezione sia sui viadotti che lungo la strada e si trovano tra il chilometro 5 e il 10. Tali cantieri, dicono dall'ANAS, sono fondamentali per garantire la sicurezza della circolazione. E a Palermo, dopo giorni di agonia, la 65enne Rossella Perricone è morta in ospedale dopo un incidente stradale avvenuto a Cerda, sulla statale 120. Era ricoverata al Trauma Center di Villa Sofia. Funzionaria di Poste Italiane, stava viaggiando in sella a una Triumph guidata da un 62enne. Il mezzo si è purtroppo scontrato frontalmente con il Piaggio Beverly guidato da un 20enne.
E cambiamo argomento, il Giro d'Italia a vela fa tappa in Sicilia, a Siracusa, un modo per scoprire le meraviglie del nostro paese guardandole dal mare, tutto coniugato con lo sport che attrae sempre più giovani. Dopo Siracusa ancora una tappa siciliana, Trapani. Francesco Aloi. Dal Veneto alla Liguria, passando anche dalla Sicilia. È il percorso del Giro d'Italia a vela, il Marina Militare Nastro Rosa Tour, che è arrivato a Siracusa. Regatiamo in ogni tappa con una formula che prevede la navigazione offshore, cioè da una località all'altra. Nello stesso tempo, nelle varie località abbiamo le regate inshore che sono fatte dai WASP, delle barchine volanti coi foil, e dai wing. Nelle acque del Porto Grande la regata delle barche a vela, un modo per avvicinare tutti a questo mondo che attrae sempre più, anche tra i giovani. La vela è uno sport aperto a tutti perché è attraente, allo stesso tempo divertente, affascinante. È uno sport aperto a tutti perché puoi iniziare a praticarlo da piccolo, stiamo parlando di anche 3-4 anni. 10 team in gara, 9 tappe, per girare tutto il paese lungo la grande autostrada del Mediterraneo. Così, dal mare, si possono ammirare e scoprire le meraviglie dell'Italia attraverso lo sport. Regate che mettono in campo non solo lo sport ma l'ambiente. Noi pretendiamo che tutto quello che viene fatto è nel rispetto dell'ambiente, nella promozione dell'ambiente, ma poi i territori. Gli occhi sono puntati sul mare, sì, ma anche sulla banchina. La prossima tappa sarà ancora in Sicilia, a Trapani, poi si andrà in Sardegna, prima di arrivare a Genova. E torniamo a Catania, a San Giovanni Licuti, malcontento tra i bagnanti catanesi che speravano nell'apertura del solarium in questo fine settimana. Il servizio di Simona Mazzone. Grande delusione tra i bagnanti che aspettavano l'apertura del solarium di San Giovanni Licuti per questo fine settimana e che hanno ancora una volta trovato le transenne a vietarne l'accesso. Questo era un angolino dove tantissima gente veramente veniva, ne aveva bisogno di farsi questo bagno al mare. Moltissimi sono disabili, tra l'altro, e questa gli permetteva di fare il bagno. È assurdo che oggi occorra ancora del tempo per inaugurare ufficialmente questo servizio ai cittadini. È assurdo, è inconcepibile. Non si mantengono le parole a Catania. Cittadini furiosi, soprattutto i diversamente giovani. Succede che noi grandi persone, io ho 72 anni, volevo andare al solario per devo mettermi nelle pietre che mi posso cadere e rompere qualche osso. Disagi per chi ha dovuto far buon uso dell'arte di arrangiarsi, chi si aggrappa sugli scogli, chi barcolla da una parte all'altra rischiando di cadere, persino con carrozzella sotto braccio e coi passeggini incastrati per non rischiare la caduta del pargolo. E quando aprono la piattaforma sarà meglio, più comodo. Come riuscire a destreggiarsi sugli scogli senza inciampare? Siccome questo è un servizio per il popolo che ha le catene, una al collo, ai piedi e al braccio, quindi noi come schiavi non abbiamo diritto neanche a questo. Al momento si può usufruire solo di docce e salvataggio. Dal comune fanno sapere che il solarium dovrebbe aprire martedì prossimo. Fisici di tutto il mondo a confronto a Modica sul neutrino, una particella più piccola dell'atomo. A 90 anni dalla scomparsa le intuizioni e gli studi di Ettore Majorana si confermano estremamente attuali. Veronica Barbarino. Sono circa 50 gli scienziati e i giovani ricercatori provenienti da Stati Uniti, Cina, Giappone, Russia, Iran ed altri 12 paesi del mondo che partecipano a Modica alla seconda edizione del Majorana School and Workshop. Organizzato dal Dipartimento di Fisica dell'Università di Catania e dall'Istituto Nazionale di Fisica Nucleare, per 10 giorni si raffronteranno su uno dei temi più affascinanti e complessi della scienza contemporanea, il neutrino, ovvero quella particella infinitamente piccola prodotta di continuo nell'universo ma ancora misteriosa. Il neutrino è una particella misteriosa perché si sanno tante cose ma molte ancora non si sa, ed è al centro delle ricerche internazionali di fisici di tutto il mondo. Quando si fa ricerca, le applicazioni, quindi a che cosa serve, possibilmente non lo capiamo nell'immediato, però è fondamentale comprendere, capire come è fatto l'universo, come è fatta la materia che ci circonda, perché questo poi ci permetterà
di applicare la nostra conoscenza in tanti campi. A distanza di 90 anni, gli studi del neutrino oggi si sviluppano e dibattono ancora sulle ricerche del fisico catanese Ettore Majorana. Ancora oggi, la sua scienza è attualissima. Lui non diede contributi solo in questo campo, ma in moltissimi campi come fisica atomica, la fisica molecolare, e perfino ha dato origine molto dopo la sua scomparsa anche a una nuova branca della scienza che si chiama econofisica. La scienza internazionale parla ancora una volta italiano e rappresenta un esempio di trasversalità scientifica senza confini. Oltre 40.000 allo stadio Franco Scoglio per il concerto di Vasco Rossi, oltre 3 ore e mezzo della sua musica che unisce generazioni e che è voluta essere un inno alla vita, e stasera si replica sempre sold out. Il servizio. Voglio una vita che non è mai tardi, di quelle che non vogliono mai. Voglio una vita di quelle che non si sa. Una notte da Blasco, una notte da vivere. Vasco Rossi celebra la vita spericolata, il suo inno che ha passato e coinvolto le generazioni e che questa volta diventa l'apertura del suo spettacolo. Non era mai accaduto. Arriva e spacca, scatenando i 40.000 del Franco Scoglio di Messina con un arrangiamento solenne. Tutta la scaletta è piena di Vasco, canzoni che celebrano la vita in un concerto rock intenso e potente, emozionante, un popolo che arriva da tutto il sud Italia e si riunisce al suo leader carismatico che richiama continuamente la celebrazione della vita e della pace di fronte ad un mondo pieno di odio, di guerre, di violenza, di valori rovesciati. La scaletta è dinamica, canzoni che parlano di vita già fin dalle prime, una carrellata dei suoi successi, da C'è chi dice no a Una canzone per te, va bene così, Rewind, Vivere. Vivere, è passato tanto tempo, vivere. Il finale con i suoi capisaldi, quelli di forte impatto emotivo, con Senza parole, Selli, fino alla chiusura con le immortali Siamo solo noi, canzone Alba Chiara, oltre 3 ore e mezzo di adrenalina che vedranno il bis questa sera. E adesso una pausa, tra poco il calcio. Bentornati al TG Sicilia, adesso il calciomercato delle siciliane. Palermo molto attivo, il Catania si affida a Pastore che prova a trattenere Inglese. Marco Carli. Mercato ma anche organizzazione societaria. Le siciliane guardano la struttura dei club, ma anche ovviamente i giocatori che servono per l'organico. Il Palermo dopo l'ultima stagione sull'altalena lavora per essere protagonista assoluto e allora ecco che gente che ha fatto la Serie A come il difensore Augello, che piace anche alla Cremonese, e il centrocampista e trequartista Viola dal Cagliari potrebbero essere colpi importanti. Con Audero per la porta si lavora sull'ingaggio al momento troppo alto. Dietro le punte piace sempre Palumbo, mentre Lia sull'esterno dallo Spezia è più di una possibilità. In casa Catania ufficiali i ruoli di Zarbano, direttore generale, Pastore, direttore sportivo, saranno presentati mercoledì mattina. Il lavoro di Zarbano è già cominciato da più di un mese, mentre Pastore è ancora sotto contratto per la stagione che sta per concludersi e ha sottoscritto l'accordo da poco per le prossime 2. È lui che lavora sul mercato, che ha presentato l'offerta inglese per provare a farlo restare il rossazzurro. Settimana importante in cui si scioglierà il nodo Cianci. La Ternana ha tempo fino a martedì per esercitare l'opzione, mentre si attendono novità per l'avvio della gara per l'assegnazione di Torre del Grifo. In casa del neopromosso Siracusa, l'arrivo in città di Turati in settimana servirà per fare il punto sul mercato. Ma anche il DS, ma al momento le competenze del ruolo potrebbero essere portate avanti dal direttore generale Guglielmino, mentre per il ritiro si pensa al campo di Canicattini. L'idea di restare vicino a Siracusa è per aumentare il livello di coinvolgimento dei tifosi della provincia. Il Trapani, dopo le difficoltà del primo anno, dovrà partire in salita nel secondo, 8 punti di penalizzazione. Pronto il ricorso al collegio del CONI. Sul mercato si cerca l'attaccante che possa fare la differenza.
E adesso il calcio al 5, la Meta Catania vince gara 1 della finale scudetto a Napoli. Venerdì ha il match point in casa per centrare il bis tricolore. Marco Carli. La voglia della Meta Catania di centrare il bis scudetto nel calcio a 5 la esprime Turmena con la doppia conclusione che va all'1-0 in casa di Napoli nella gara 1 della finale playoff. Potenza e precisione al quadrato, come quadrata è la Meta dall'avvio della stagione. Solida e concreta anche a Napoli nella partita più importante. Niente sbavature di fronte a una squadra di qualità che nei playoff finora aveva fatto percorso netto, tutte vittorie, e che invece si è dovuta inchinare ai rossazzurri capaci, grazie a Turmena e al solito Pulvirenti, di andare sul 2-0. Nella ripresa gli etnei sfiorano il terzo in avvio, poi Siqueira è come sempre bravo a chiudere la porta agli attaccanti avversari. Avevamo anche qualche defezione, mancava qualche giocatore, però questa squadra ha dimostrato che chiunque scende in campo può starci benissimo. Adesso bisogna stare con i piedi per terra, continuare a lavorare, restare umili perché non si è fatto ancora niente. Venerdì al Palacatania c'è gara 2, ore 20:30, appuntamento da non perdere. Catania sogna un altro tricolore. Il TG Sicilia torna alle ore 20, per questa edizione è tutto, grazie per averci seguito e buona giornata.